La radio LCH rendati energica dalla mattina alla sera. L'organizzazione per le vacanze. Oggi parliamo delle vacanze. In uno studio condotto durante le vacanze è stato possibile scoprire le preferenze di un insieme di persone. Per esempio, 5 persone su 6 preferiscono andare in un paese caldo. Il 70% vorrebbe andare in America contro il 30% in Europa. La durata media del soggiorno stimata durante questo esperimento è da 3 a 4 settimane. Infine, il 40% degli intervisti è interessato alla destinazione scelta per scoprire una nuova cultura, del 10% perché hanno la famiglia C, il 20% perché sempre più giovani scelgono a studiare e finalmente il 30% perché è sempre stato un sogno. Nella Francia, 45% delle persone che partono in vacanze usano la locazione come modo di alloggio. Il secondo modo il più usato è il campeggio, 25%. Dopo vengono gli alloggi come l'albergo, la famiglia e le ostelle della gioventù. Queste statistiche mostrano che la locazione è il modo d'alloggio preferito dei francesi. A livello globale, il campeggio passa davanti l'albergo come alloggio il più usato. Questo è dà al maggior numero di giovani che fanno grandi viaggi come intorno al mondo o altro, dopo aver terminato gli studi. Durante le vacanze scuole nella Francia i genitori non partono sempre con i loro bambini. Quando partono senza di loro, sono più spesso tenuti da un membro della loro famiglia, come i loro nonni. La seconda soluzione che i genitori scelgono il più sono i campi di vacanze dove i bambini si divertono e imparano cose nuove con altri bambini. Ma non tutti i genitori partono senza i loro bambini, una parte decide di partire in famiglia. In questi casi le persone partono piuttosto in luoghi più... Buongiorno, noi continueremo con i modi di trasporto scelgono per i genitori per andare a luoghi di vacanze. Realizziamo un sondaggio per conoscere le preferenze degli francesi. Sapendolo, le persone potevano scegliere diversi modi di trasporto, quelli che usano più frequentemente. Il modo di trasporto il più usato è la macchina, con 84%. Questo modo di trasporto ha parecchi benefici. A buon mercato, in viaggiare è facilitato dalle autostrade, possiamo portare più d'affari e poi usare la tua auto nel luogo di vacanze per muoversi. Dopo, per andare in un altro continente o ad est dell'Europa, le persone prendono l'aereo perché è rapido e pratico. Per finire, il terzo modo di trasporto il più usato è il treno, perché è molto rapido per partire in una città nel paese. Arrivare sul luogo di vacanze, le persone che hanno scelto di partire con la macchina lo usare sul loro luogo di vacanze. Per l'altro, useremo più il treno, il bus, il metro e il tramway, perché sono i trasporti in comune i più pratici per muoversi nelle città. Ciao e benvenuto sul LMT. Su RMD Info e con la rubrica musica. Hai dovuto ascoltare quest'estate con gli amici, da solo o con la famiglia? In macchina, a casa, andando al lavoro o li hai scaricati sul tuo telefono? Ecco i successi dell'estate, secondo internet, con al primo posto Cardi B, I Like It. L'ho sentito io e ne sono pazzo. Al secondo posto Maître Gims, Vita, Dadju, Slimane e Maestro con Bella Ciao. Al terzo posto Calvin Harris con Dua Lipa, One Kiss. Al quarto posto Dossé, Habitué è uno dei miei suoni preferiti. Al quinto posto David Guetta con Sia, Flames, sentite da tutti. E la mia musica preferita dell'estate è Oshi, Ta marinière. Durante le vacanze, molti animali sono abbandonati. L'abbandono è un tema serio
perché più di 60.000 animali sono abbandonati durante l'estate. Comunque, sono membri importanti della famiglia. Una domanda: le persone prendono loro animali per le vacanze? Ho intervistato molte persone del liceo per sapere se è il caso o se i loro animali rimangono a casa, in un luogo adeguato o altro. Per le domande: prendi i tuoi animali quando andate in vacanze? Se no, chi li custodire? E se sì, che cosa fai con loro? La maggior parte delle persone intervistate hanno risposto che i loro animali restano a casa, custoditi per la famiglia, più precisamente in nonni, o sono custoditi in un canile o restano solo per i gatti. In queste rubriche sulle vacanze vediamo le 8 destinazioni preferite per le vacanze che sono al primo posto gli Stati Uniti con 22,8 milioni di visitatori per anno, al secondo posto è la Cina con 32 milioni di turisti stranieri, al terzo posto è l'Italia con 62 milioni di turisti, posta è il Regno Unito con 32 milioni di turisti, alla quinta posta è la Germania con 52 milioni di turisti per anni, alla sesta è la Thailandia con 22 milioni di turisti, alla settima posta è la Turchia con 27 milioni di turisti stranieri e per finire è la Russia con 32,5 milioni di turisti per anni. Buongiorno a tutti. Ciao cari ascoltatori, ecco una sezione dedicata al massimo sportivo di Travoi. Iniziamo con alcune figure sul sport favorito di studenti. Su un pannello di 56 studenti c'è 18 voti per il calcio, 12 voti per il ballo e sul fondo del podio si trova rugby con 10 voti. Con mia sorpresa sul nostro studio in connessione con gli sport preferiti di studenti durante le vacanze abbiamo in prima posizione jogging, in seconda posizione la bici, in terza posizione bodybuilding, in quarta camminare e una menzione speciale per la quinta posizione perché non lo è un sport. Le partecipanti rispondono Netflix and chill. Personalmente mi piace anche, ma non dimentichiamo camminare minimo 30 minuti al giorno e di avere una dieta equilibrata. Grazie mille a tutti e ci vediamo la prossima volta per altre notizie sportive. Ciao! Buongiorno a tutti. Oggi presento i cose a vedere durante l'estate. Al primo posto c'è Gli Incredibili 2. È un film incredibile che ho aspetto da 10 anni. Al secondo posto c'è Jurassic World Fallen Kingdoms. È un bersaglio del cinema. Al terzo posto c'è Black Klansman. È un film molto interessante storicamente e moralmente. Al quarto posto c'è Sicario, Day of the Soldado. È un film d'azione molto interessante, ma classico. Al quinto posto c'è Skyscraper. È un film classico con Dwayne Johnson. Al sesto posto c'è Mission Impossible Fallout, un classico del cinema con Tom Cruise. Al settimo posto c'è Sons of Anarchy, una serie muy avvincente e interessante. E per fin, all'ottavo posto c'è Il Pacchetto, un film umoristico molto molto buffo. Radio Compagnie. Benvenuto sulla Radio Compagnie della Repubblica delle Vacanze. Oggi parleremo di diversi tipi di persone come i pensionati, i giovani e le famiglie durante le vacanze. Perché io abbiamo interrogato 10 persone di ogni categoria chiedendo loro dove stavano andando, con chi, quando e perché per poter fare un top 3 delle destinazioni preferite. Salve a tutti, ho interrogato 10 giovani per sapere le loro destinazioni preferite. Tutti i giovani partono durante le vacanze d'estate, la maggior parte nel sud della Francia perché possono fare il bagno, fa caldo, si divertono con i loro amici e perché non hanno molti mezzi.
Ci sono due giovani che partono in Spagna perché è meno cara della Francia, ci sono numerose attività e per migliorare lo spagnolo. C'è anche due giovani che partono in Italia per scoprire la cultura italiana, visitare i monumenti e perché c'è una buona gastronomia. E due giovani vanno a lavorare per fare soldi per soffrire delle vacanze per l'anno prossimo. Buongiorno, ho interrogato 10 famiglie per sapere il loro destinazione preferita. Tutte le famiglie partono durante le vacanze scolastiche. La maggior parte resta in Francia, nella Costa d'Azora, al Cap d'Agde, nelle Alpi, eccetera. Perché i francesi sono accoglienti e calorosi, fa caldo e alcuni vanno nella loro casa di famiglia. C'è anche due famiglie che partono in Spagna perché è meno caro che la Francia e perché amano la lingua spagnola. E due famiglie che partono in Grecia perché i paesaggi sono bellissimi e il mare è caldo e trasparente. Buongiorno a tutti, è Colin sulla Radio Company. Ho domandato a alcuni anziani molti domande sulle loro vacanze per questa rubrica. Ho domandato loro destinazioni preferite, a cosa periodo preferiscono partire e perché. Come potremmo aspettarci, gli anziani preferiscono partire in fuoristagione, ma alcuni partono in estate o a qualsiasi periodo. Loro destinazioni preferite sono le città calde, come le Bahamas, la Spagna, l'Italia, la Tunisia, la Costa Azzurra, Monaco o ancora l'Algeria. Su 10 persone, 2 preferiscono la Tunisia, 2 la Spagna, ancora 2 l'Algeria. Sono le 3 destinazioni preferite degli anziani. Generalmente partono perché fa caldo, per la famiglia, perché ha prezzi accessibili e soprattutto per visitare belle città. Se partono in fuoristagione è perché ci sono meno persone e più piacevole. Grazie a tutti per aver ascoltato me e a presto per una nuova rubrica. Dopo aver ascoltato tutte le rubriche, andiamo a fare un top 3. La maggior parte dei vacanzieri vanno in Francia, poi un'altra parte va in Spagna e infine l'ultima parte va in Italia. Grazie per aver ascoltato la Radio Company e alla fine prossima volta per un nuovo top. Arrivederci! Erevia. Erevia? Erevia! Buongiorno e benvenuti in diretto della Radio Erevia. Oggi andiamo a presentare le 5 attività più apprezzate dai giovani in Alvernia. Allora, al primo posto abbiamo il PAL. I giovani dicono piacere il suo grande parco dei divertimenti con i suoi numerosi maneggi, di cui un nuovo da 2018. I giovani gli piace anche per il suo zoo che possiede più di 700 animali. Nella seconda posizione noi troviamo il posto di Jod. In effetti i giovani apprezzano che questo posto per questi molti negozi e ristoranti. Si ritrovano come amici o famiglia. Al terzo posto ci sono le stazioni sciistiche. Possiamo fare ski in Sancy-Chamazel in inverno. Possiamo noleggio ski racchette, possiamo fare le vacanze in chalet al piede delle stazioni. Al quarto posto troviamo la Loge des Gardes e un parco sportivo e attrattivo con una moltitudine di attività. Il tuboluge, che è un'attività tipica, la arrampica libera sugli alberi, il quad, il skateboard, eccetera, per l'estate, e per l'inverno ci sono il slitino, il ski e tutta attività di scivolamento. È solo aperto l'estate e l'inverno. All'ultimo posto c'è Vulcania, è un parco che si trova a 15 km di Clermont-Ferrand.
Possiamo fare molte attrazioni come Planète dévoilée, Premier envol o Réveil des géants d'Auvergne. Al centro del parco c'è un cratere di vulcano. Possiamo anche fare shopping nelle botteghe di ricordi. Tutto questo piace ai giovani. Grazie per averci ascoltato. Non esitate a venire in Alvernia. A presto in un nuovo numero alle 18 ore alla radio RVA. RVA? Buongiorno, oggi vi parleremo delle vacanze, più precisamente delle destinazioni preferite, del sport, poi delle attività e finiremo con le abitudini alimentari durante le vacanze. Buongiorno, io mi sono occupata delle destinazioni di vacanze per i francesi tra 15 e 17 anni. Al primo posto abbiamo il sud della Francia, poi arriva la Bretagna per le vacanze d'estate. La maggiore parte del tempo partono 2 settimane in una casa affittata. In generale fanno le vacanze con la famiglia. Poco partono con il campo estivo, invece per le vacanze d'inverno solo una persona parte per il sci in montagna. Gli altri rimangono a casa. La destinazione di sogno per molte persone è il Giappone che ritorna diverse volte. Poi ci sono i paesi scandinavi, piuttosto la Norvegia, i paesi dell'America come gli Stati Uniti e anche l'Australia. Molte persone si rilassano sulla spiaggia ad esempio, altrimenti alcuni visitano le città e qualche volta fanno. Durante le vacanze facciamo ogni tipo di attività, come leggere, mangiare, fare sport, eccetera. Oggi parleremo di differenti sport che pratichiamo durante le vacanze estive e invernali, noi francesi. Grazie a un sondaggio realizzato nella classe, possiamo dimostrare che 3/4 della classe fanno sport in estate contro la metà in inverno. Ciò significa dunque che durante l'estate lo sport è più una delle attività realizzata. Di più, lo sport è più praticato è lo stesso durante l'estate e l'inverno è la corsa, con 62% in estate e 31% in inverno. Per finire, la maggior parte delle persone preferisce gli sport individuali piuttosto che gli sport collettivi. In conclusione, a molte persone piace fare dello sport all'estate con della corsa o della bicicletta. E voi, quali attività preferite fare durante le vacanze? Siete piuttosto retori o sportivi? Vi presento i passatempi durante le vacanze. Dunque, durante le vacanze, su 18 giorni, 14 vanno al cinema, 13 leggono i libri, 11 tra 2 e 3 e 2 giorni più di 3. 16 persone guardano i film e serie perché passa il tempo. 12 giorni vanno a fare il shopping e 6 persone non vanno perché gli non piace. Più di mezzo non fatto i cruciverbi e sudoku. Per finire, 8 giorni giocano al video. Buongiorno, ho studiato il parere di 20 persone facendo queste domande. Quali sono le tue abitudini alimentari l'estate? Le 4 persone hanno risposto picnic, 3 hanno risposto insalate e la maggioranza hanno detto il barbecue. Anche ho fatto la stessa domanda, ma per l'inverno e 16 persone su 20 hanno detto mangiamo piatti tipici come la raclette, un piatto tipico della Francia costituito di formaggio, però anche altri piatti come la tartiflette o la fonduta. In totale, tutta la popolazione interrogata ha detto che l'estate è piuttosto sinonimo di amici, mangiare fuori, allora che l'inverno la gente mangia con la famiglia all'interno, spesso con il camino.